L'Umbria Jazz è esplosa nel fine settimana con grandi nomi e tanto pubblico, accolto da una Perugia calda e vivacissima. Venerdì 8 luglio ad aprire il festival Massimo Ranieri, che all'Arena Santa Giuliana ha portato il suo progetto Malì a Napoli 1950-1960, mischiando la magia della sua voce a quella di un quintetto all-star del jazz italiano: Enrico Rava alla tromba, Stefano Di Battista ai sassofoni, Rita Marco Tulli al pianoforte, Riccardo Fioravanti al contrabbasso e Stefano Bagnoli alla batteria. Proposta è apprezzatissima una rilettura jazz di alcune delle più belle canzoni d'autore napoletane, Spiga e Grano e Anima e Core per cominciare, e poi Tamurriata Nera, Resta con me, Tu vuoi fa l'americano. Spiga e grano, spiga e grano, uno pizzi che sa, spiga e grano, spiga e grano, uno pizzi che sa, spiga e grano, spiga e grano. Dopo Mala Femmina sul palco è salito anche Mauro Pagani, produttore del progetto, per l'omaggio a Pino Daniele. Lunghi e scroscianti gli applausi per Ranieri e i suoi partner jazzmen. Sabato sera è stata la volta di Diana Krall sul palco con il suo ultimo disco Wallflowers, 600.000 copie vendute nei primi 4 mesi, per un album ed un concerto che ha proposto celebri canzoni pop e rock dagli anni 60 ad oggi. Temi popolarissimi, ad eccezione appunto di Wallflower, canzone scritta ed incisa da Bob Dylan nel 1960. 71, pubblicata solo 20 anni dopo in una raccolta delle Bootleg Series. Da Diana Krall una rilettura che conserva lo spirito originale di queste canzoni, rivitalizzandole con il suo inconfondibile e raffinato tocco jazz. Ieri sera bagno di folla per Mika, acclamatissimo da migliaia di fan. Dopo il tour sold out nei palazzetti, la star di X Factor è arrivata a Perugia, dove l'aspettava il tutto esaurito, portando sul palco l'edizione deluxe del fortunato album No Place Like Heaven. Dopo il fenomeno pop del momento, questa sera sarà il tempo dell'ultimo della generazione dei grandi bluesmen, Buddy Guy. 7 Grammy in carriera, l'ultimo l'anno scorso per il disco Born to Play Guitar. Alla soglia degli 80 anni, che compirà il 30 luglio, George Buddy Guy ha speso tutta la vita per suonare e rendere popolare il blues di Chicago, di cui è universalmente considerato uno dei massimi interpreti. Ospite speciale della sua band, Quinn Sullivan, un 16enne chitarrista che ha ormai superato la fase del ragazzo prodigio e si candida a esponente della nuova generazione blues. Appuntamento imperdibile questa sera alle 21 all'Arena Santa Giuliana.